Superficie Rotolo Lamentarsi Lamentarsi Rotaglia Rotaglia Intelligente Intelligente Attraversare Attraversare Contatto Contatto Menzogna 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 Possibile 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 Superficie Superficie Rotolo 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 Lamentarsi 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 Rotaglia Rotaglia Intelligente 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 Attraversare Attraversare Placone Puoi Contatto Punto Punto Contatto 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 Menzogna Possibile Celebrare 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 Lunghezza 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 Senso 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 Termine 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 Raramente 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 Ravale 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 principale sangue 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 proteggere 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 credere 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 celebrare celebrare lunghezza lunghezza senso senso termine termine raramente raramente rivale rivale principale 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 sangue sangue proteggere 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 credere credere lavanderia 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 coraggioso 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 campo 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 particolarmente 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 desiderio contenere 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 stomaco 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 annulla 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 grave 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 scivolare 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 lavanderia lavanderia coraggioso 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 Desiderio. Contenere. Contenere. Stomaco. Stomaco. Annulla. Annulla. Grave. Grave. Scivolare. Scivolare. Condividere. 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 Raggiungere. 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 Cosa? Cosa. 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 Eroi. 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 Telaio. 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 Incontro. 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 Elementare. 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 Vasto. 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 Minuscolo. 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 Recuperare. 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 Condividere. Condividere. Raggiungere. Raggiungere. Cosa. Cosa. Eroi. Eroi. Telaio. Telaio. Incontro. Incontro. Elementare. Elementare. Vasto. Vasto. Minuscolo. Minuscolo. Recuperare. Recuperare. Coppia. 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 Lavoro. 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 Altrove. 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 Gesto. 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 Fisico. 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 Sala. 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 Locale. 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 Onore. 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 Nervoso. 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 Passeggeri. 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 Coppia. Coppia. Lavoro. Lavoro. Altrove. Altrove. Gesto. Gesto. Fisico. Fisico. Sala. Sala. Locale. Locale. Onore. Onore. Nervoso. Nervoso. Passeggeri. Passeggeri. Fatto. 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 Vantaggio. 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 Seme. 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 Allievo. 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 Capitolo. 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 Entro. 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 Cuscino. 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 Personaggio. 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 Risolvere. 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 fatto fatto vantaggio vantaggio seme seme allievo allievo via via capitolo capitolo entro entro cuscino cuscino personaggio personaggio risolvere risolvere campagna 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 totale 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 effetto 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 vero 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 segretario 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 marchio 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 discutere palazzo muscolo campagna campagna totale effetto effetto dovere vero segretario marchio marchio discutere discutere palazzo palazzo muscolo muscolo stretto stretto vuota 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 impiegare impiegare minore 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 doccia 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 bacia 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 i coccia e co segreto raccogliere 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 stretto stretto vuota vuota impiegare impiegare minore minore doccia doccia debito debito baia baia passo passo segreto segreto raccogliere raccogliere equilibrio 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 diserto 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 corso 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 centrale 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 rendersi conto rendersi conto rendersi conto rendersi conto nebbia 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 parecchi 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 onesto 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 sociale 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 vicino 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 di casa vicino di casa equilibrio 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 diserto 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 corso corso Centrale Centrale Rendersi conto Rendersi conto Nebbia Nebbia Parecchi Parecchi Onesto Onesto Sociale Vicino di casa Vicino di casa Cieco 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 Nazione Nazione Colpire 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 Marina Militare Marina Militare Marina Militare Marina Militare Marina Militare Marina Militare progetto fissare esercizio esercizio la libertà la libertà la libertà salire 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 gomma da cancellare gomma da cancellare gomma da cancellare cieco cieco nazione nazione colpire colpire marina militare marina militare progetto progetto fissare fissare esercizio esercizio la libertà la libertà la libertà salire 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 gomma da cancellare gomma da cancellare due volte due volte due volte impressionare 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 Utile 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 Dipendere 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 Generale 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 Informale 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 Foglio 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 Stipendio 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 Malattia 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 Sembra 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 Impressionare. Utile. Utile. Dipendere. Dipendere. Generale. Generale. Informale. Informale. Foglio. Foglio. Stipendio. Stipendio. Malattia. Malattia. Sembrare. Sembrare. Conveniente. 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 Avere successo. Avere successo. Avere successo. Avere successo. Divertire. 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 Pubblicizzare. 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 Permesso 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 Sapone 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 Grido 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 Errore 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 Aumentare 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 Pillola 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 Conveniente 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 Avere successo Avere successo Avere successo Divertire Divertire Pubblicizzare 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 Permesso Permesso Sapone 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 Grido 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 Errore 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 Aumentare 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 Carriere Carriera Carriera Crudele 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 Amicizia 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 Probabile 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 Maschio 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 Concentrarsi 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 Posto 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 Ordine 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 Maniera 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 Farfalla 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 Carriera Carriera Crudele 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 Amicizia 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 Probabile Probabile Maschio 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 Concentrarsi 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 Posto Posto Autore Ordine Ordine Maniera Maniera Farfalla Farfalla Ciotola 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 Maniglia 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 Splendere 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 Gioventù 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 Bruciare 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 Signore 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 gusto aereo traccia mezzi di trasporto ciotola maniglia maniglia splendere splendere gioventù bruciare bruciare signore signore gusto gusto aereo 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 traccia traccia mezzi di trasporto mezzi di trasporto esame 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 interno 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 tendere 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 abbastanza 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 timido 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 ladro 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 rango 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 volo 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 assistere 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 Opportunità Esame Esame Interno Tendere Tendere Abbastanza Abbastanza Timido Ladro Ladro Rango Rango Volo Volo Assistere Assistere Opportunità Opportunità Nello stesso Modo Nello stesso Modo Nello stesso Modo Nello stesso Modo Arco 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 Carburante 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 addormentato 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 morto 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 eccellente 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 inattivo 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 giornale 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 noioso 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 nello stesso modo arco arco carburante carburante addormentato addormentato morto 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 eccellente eccellente inattivo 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 Nota Preparare Preparare Imposta Angolo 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 Assumere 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 Deluso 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 Funzione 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 Seguire Seguire Inquinare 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 Fretta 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 Nota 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 Angolo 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 Assumere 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 Deluso Deluso Funzione Funzione Seguire Seguire Inquinare Inquinare Fretta Fretta Gettare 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 Nozze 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 Cavolo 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 Rubare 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 Colpevole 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 Gara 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 O O O Certo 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 Circa certo polvere figura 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 decidere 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 pregare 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 meravigliarsi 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 Lode Lode A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Orgoglioso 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 Falso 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 Incolla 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 Polvere Polvere Figura Figura Decidere Decidere Pregare Pregare Meravigliarsi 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 Lode Lode Ritorno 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 Orgoglioso Orgoglioso Falso Falso Incolla Incolla Voce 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 Zanzara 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 Palcoscenico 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 Grado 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 antico antico ne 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 alba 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 esportare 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 comporre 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 peso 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 voce voce zanzara zanzara palcoscenico palcoscenico grado grado antico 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 ne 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 alba alba irm v m an articolo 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 improvviso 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 modulo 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 applicare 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 livello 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 accanto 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 variare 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 febbre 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 scommessa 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 giurare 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 articolo articolo improvviso improvviso modulo modulo applicare applicare livello livello accanto accanto variare variare febbre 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 scommessa scommessa giurare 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 memoria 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 suolo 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 gestire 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 accedere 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 cartone animato cartone animato cartone animato Cartone animato Costa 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 Inventare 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 Pistola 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 Relazione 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 Flusso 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 Memoria Memoria Suolo Suolo Gestire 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 Accedere Accedere Cartone Cartone animato Cartone animato Cartone animato Role Cartone animato Accedere Inventare. Inventare. Pistola. Pistola. Relazione. Relazione. Flusso. Flusso. Confine. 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 Proprietà. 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 Campione. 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 Amaro. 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 Disposto. Disposto. Situazione. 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 Mentre. Mentre. Abilità. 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 grammatica esercito confine proprietà campione campione amaro disposto situazione situazione mentre mentre abilità abilità grammatica grammatica esercito esercito cultura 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 capitano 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 rispondere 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 esperienza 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 sviluppare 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 pentola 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 gentile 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 eccitare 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 messaggio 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 orrore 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 cultura cultura capitano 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 rispondere rispondere esperienza esperienza sviluppare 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 pentola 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 gentile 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 eccitare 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 messaggio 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 orrore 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 sindaco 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 tempesta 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 Comune? Elenco. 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 Saggezza. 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 Vigore. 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 Aquila. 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 Elettronica. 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 Poesia Versare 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 Sindaco Sindaco Tempesta Tempesta Comune Comune Elenco Elenco Saggezza Saggezza Vigore Vigore Aquila Aquila Elettronica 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 Poesia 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 Versare Versare Episode Poesia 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 Non копiore Natura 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 Riforma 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 Anziché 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 Introdurre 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 Immediato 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 Tra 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 Avvisare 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 Promettere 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 Competere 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 Polo Polo Natura Riforma Riforma Anziché Anziché Introdurre Introdurre Immediato Immediato Tra Tra Avvisare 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 Promettere Promettere Competere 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 Massiccio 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 Ombra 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 Sicuro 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 Distruggere Scambio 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 Effettivo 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 Piacere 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 Bersaglio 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Massiccio Massiccio Bloccare Bloccare Ombra Ombra Sicuro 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 Distruggere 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 Scambio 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 Effettivo Effettivo Piacere Piacere Bersaglio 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 Falegname Elettrico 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 Guadagnare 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 Disastro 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 Lupolo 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 Nido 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 Dipartimento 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 Esistere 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 quasi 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 dozzina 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 falegname falegname elettrico elettrico guadagnare guadagnare disastro luppolo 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 nido nido dipartimento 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 esistere esistere quasi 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 dozzina dozzina caccia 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 danno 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 programma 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 filo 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 就會 f a ricevere a ricevere r r ricevere parte inferiore parte inferiore parte inferiore trane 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 alluvione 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 caccia caccia danno danno programma programma impiegato impiegato filo filo contanti contanti ricevere ricevere piccolare parte inferiore parte inferiore trane trane Alluvione Tuono Mordere Mordere Romantico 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 Selvaggio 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 Riga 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 Umore Rimuovere Grande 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 Ingannare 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 Indipendente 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 Umore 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 Indipendente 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 Di valore Di valore Universo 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 Altro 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 Sforzo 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 Crescere Crescere Vergogna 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 Altezza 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 Secolo Secolo Pertutto Per tutto Di valore Di valore Universo Universo Altro Altro Sforzo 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 Superiore Superiore Crescere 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 Vergogna Vergogna Altezza Altezza Leggero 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 Sciopero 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 Sopra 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 Complesso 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 Foresta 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 Carbone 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 Scopo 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 Ti Prestare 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 paura leggero sciopero sopra complesso foresta carbone scopo però prestare prestare paura paura descrivere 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 regolare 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 perdere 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 linguaggio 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 Liscio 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 Combattimento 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 Inoltrare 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 Esaminare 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 Manica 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 Irritato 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 Descrivere Descrivere Regolare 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 Perdere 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 Linguaggio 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 Liscio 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 Combattimento Combattimento Inoltrare Inoltare Inoltrare Inoltrare irritato pelliccia struttura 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 lana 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 se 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 avanti avanti polmone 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 normale normale coperchio coperchio mancanza mancanza clinica clinica pelliccia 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 struttura struttura lana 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 se se avanti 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 sbaglio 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 intelligente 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 DIMINUIRE BATTAGLA BATTAGLA GRANO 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 PERDONA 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 ELEMENTO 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 PARENTE RAPPORTO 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 TRASMISSIONE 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 SVAGLIO SVAGLIO INTELLIGENTE INTELLIGENTE DIMINUIRE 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 BATTAGLA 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 GRANO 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 PERDONA PERDONA ELEMENTO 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 PARENTE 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 RAPPORTO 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 TRASMISSIONE TRASMISSIONE GIUSTO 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 SoGGETTO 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 TESORO tesoro accento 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 fino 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 consigliare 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 mobilia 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 significare significare bomba bomba ridurre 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 giusto giusto soggetto soggetto tesoro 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 accento accento fino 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 consigliare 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 miglior condimenti miglior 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 azione paz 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 Pietà. Unità. Crudo. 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 Tacco. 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 Accettare. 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 Personale. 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 Anche sì. Anche sì. Anche sì. Anche sì. Caro. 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 Modificare. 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 Generazione. Generazione. Pietà. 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 Unità. Unità. Crudo. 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 Tacco. Tacco. Accettare. Accettare. Personale. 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 Anche sì. Anche sì. Caro. Caro. Modificare. Modificare. Sperimentare. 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 Appartenere. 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 Acido. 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 Popolazione. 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 Tribunale. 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 Pezzo. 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 Ogni volta. Ogni volta. Ogni volta. Adolescente. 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 Prestito. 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 Periodo. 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 Sperimentare. Sperimentare. Appartenere. Appartenere. Acido Popolazione Tribunale Pezzo Pezzo Ogni volta Adolescente Prestito Periodo Periodo Marca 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 Terribile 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 Azienda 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 Tesoro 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 Autore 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 Formale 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 affettuoso educare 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 costume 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 dispessore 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 marca tesoro autore autore formale formale affettuoso affettuoso educare educare costume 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 dispessore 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 palestra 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 come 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 villaggio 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 sciolto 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 obiettivo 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 conto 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 condurre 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 attacco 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 conto ancora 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 eseguire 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 palestra palestra come come villaggio villaggio sciolto sciolto obiettivo obiettivo conto conto kopo il SUR ancora eseguire eseguire contrasto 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 diverso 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 soffitto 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 orgoglio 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 chiuso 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 amupio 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 concorso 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 ambiente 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 soffrire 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 contrasto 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 diverso soffitto soffitto orgoglio orgoglio chiuso chiuso ampio concorso concorso ambiente ambiente soffrire soffrire diffusione diffusione necessario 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 Nipote Riva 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 Scuotere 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 Solino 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 Gola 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 Riva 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 Revisione. Revisione. Ala. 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 Difendere. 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 Necessario. Necessario. Nipote. Nipote. Riva. Riva. Scuotere. Scuotere. Solido. Solido. Gola. Gola. Rivista. Rivista. Revisione. Revisione. Aala. Ala. Difendere. Difendere. Terra. Terra. Terra Terra Carica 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Straniero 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 Veleno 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 Serratura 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 Osso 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 Esprimere Esprimere Creare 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 Terra Terra Carica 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Anche Prendere in prestito? Corteo Osso. Esprimere. Esprimere. Folla. Folla. Creare. Creare. Muto. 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 Risultato. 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 Aquilone. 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 Esatto. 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 Aspettarsi. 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 Soffio. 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 Esatto. Comunità. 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 Speziato. speziato ricordare premio muto risultato aquilone esatto aspettarsi soffio soffio comunità comunità speziato speziato ricordare ricordare premio premio preferire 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 chiaro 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 vano operare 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 trattare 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 romanzo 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 piatto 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 respiro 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 perciò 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 società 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 preferire preferire chiaro chiaro vano operare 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 trattare trattare romanzo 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 piatto piatto respiro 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 perciò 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 società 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 male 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 corretta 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 cerimonia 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 disco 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 ferro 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 accadere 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 montagna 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 spezzatura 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Male Male Corretta Corretta Rimanere Rimanere Cerimonia Cerimonia Disco Disco Ferro A cadere A cadere A cadere Montagna Montagna Spezzatura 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Castello Castello Masticare Cellula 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 Annunciare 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 Commercio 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 Ago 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 Abbagliare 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 Morbido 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 Castello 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 Moltiplicare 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 Masticare Masticare Cellula Cellula Annunciare Annunciare Commercio Commercio Ago Ago Vista Vista Abbaiare Abbaiare Morbido Morbido Insistere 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 Attraverso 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 Capitale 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 Speciale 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 Servire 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 breve gomito difficile vaso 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 conversazione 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 insistere insistere attraverso attraverso capitale capitale speciale servire servire breve gomito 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 difficile difficile vaso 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 conversazione conversazione guai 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 dividere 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 avviso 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 silenzio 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 fragola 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 comune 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 scalata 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 trigione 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 piegare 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 modello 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 Guaio Dividere Dividere Avviso Silenzio Fragola Fragola Comune Scalata Trigione Trigione Piegare Modello Modello Stanco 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 Quantità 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 Bollire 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 Trimestre Forza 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 Favore Aspro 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 Sorpresa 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 Cotone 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 Pace. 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 Salvare. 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 Infatti. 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 Candela. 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 Tariffa. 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 Porto. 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 Tema. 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 Calma. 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 Pari. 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 Doppio. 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 Pace. Pace. Salvare. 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 Infatti. Infatti. Candela. Candela Tariffa Tariffa Porto Porto Tema Tema Calma Pari Anacciare Allacciare Allacciare Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Già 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 Confortevole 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 A fare Selezionare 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 Scoprire Selezionare Scoprire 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 Internazionale Antenato Antenato Allacciare Allacciare Molto diffuso Molto diffuso Già Già Milione Milione Confortevole Confortevole Affare Affare Selezionare Selezionare Scoprire Scoprire Internazionale Internazionale Antenato Antenato Diligente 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 Sfondo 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 Cura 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 Giudice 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 Anziano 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Vivo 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 Aderire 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 Anche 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 Diligente Diligente Sfondo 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 Cura Cura giudice giudice anziano anziano attività commerciale attività commerciale vivo aderire aderire buco buco anche anche incoraggiare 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 squalo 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 incidente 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 rapido unione di base conchiglia conchiglia barbiere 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 collina somma incoraggiare incoraggiare squalo squalo incidente incidente rapido rapido unione unione di base di base di base conchiglia conchiglia barbiere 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 collina collina somma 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 simile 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 capo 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 e piangere impaurito ospite votazione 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 da qualche parte da qualche parte confuso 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 catena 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 cenno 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 simile simile capo piangere piangere impaurito impaurito ospite ospite votazione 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 da qualche parte da qualche parte confuso confuso catena catena cenno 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 disattivare Disattivare Ufficiale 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 Dimostrare Elaggere E leggere E leggere Fino a Fino a Fino a Fino a Continua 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 Sotto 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 Ingresso Bagnato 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 Seppellire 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 Disattivare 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 Ufficiale Ufficiale Dimostrare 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 E leggere E leggere Fino a Fino a Continua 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 Sotto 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 Bagnato Seppellire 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 Cipolla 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 Indice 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 Valle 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 Momento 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Punire Punire Cuoint Serve Punire Punire Reddito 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 Fornire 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 Semplice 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 Opinione Opinione Cipolla Cipolla Indice Indice Valle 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 Momento Momento Si vergogna Si vergogna Punire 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 Reddito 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 Fornire Fornire Semplice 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 Università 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 Arma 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 obbedire apparire apparire comunicare nativo nativo abitudine abitudine fabbrica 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 ammettere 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 la sconfitta la sconfitta la sconfitta la sconfitta università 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 arma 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 obbedire obbedire apparire apparire ammettere comunicare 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 nativo nativo abitudine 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 la sconfitta la sconfitta pubblico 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 진 abitudine allegro arabica venidere il finale di sufrici abitudine armada il suggerimento abitudine sin abitudine con ilizie Militare Sposare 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 Forse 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 Desideroso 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 Farina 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 Canore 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 Inserisci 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 Pubblico Pubblico Benedire Benedire Militare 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 Sposare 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 Forse Forse Calore Desideroso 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 Farina Farina Calore Calore Inserisci Inserisci Fallire Fallire Guerra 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 Regalo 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 Diario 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 Santo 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 Mite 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 Adulto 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 Spazio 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 Ponte Arvolgere Ponte Ponte. Ponte. Evitare. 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 Guerra. Guerra. Regalo. Regalo. Diario. Diario. Santo. Santo. Mite. Mite. Adulto. Adulto. Spazio. Spazio. Arvolgere. Arvolgere. Ponte. Ponte. Evitare. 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 Nessuna. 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 Sentiero. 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 Ragionare. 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 Locanda. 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 Si verificano. Si verificano. Si verificano. Si verificano. Carità. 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 Strumento. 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 Battere. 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 Itinerario. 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 Legge. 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 Legge Nessuna Nessuna Sentiero Sentiero Ragionare Ragionare Locanda Locanda Si verificano Si verificano Carità Carità Strumento Battere Battere Itinerario Itinerario Legge Legge Coda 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 Diavolo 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 Busca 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 Spiegare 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 cervello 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 umano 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 scomparire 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 partire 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 mente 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 sabbia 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 coda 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 diavolo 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 tANSF coda coda i coda coda partire partire mente mente sabbia sabbia avventura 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 immaginare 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 ritardo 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 energia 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 forno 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 guadagno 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 trucco fango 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 regione regione scavare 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 avventura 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 immaginare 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 ritardo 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 energia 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 forno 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 guadagno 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 scavare piuttosto solitario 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 avere intenzione avere intenzione avere intenzione avere intenzione medio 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 insetto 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 riparazione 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 dritto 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 considerare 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 invidia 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 logico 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 piuttosto piuttosto solitario avere intenzione avere intenzione medio medio insetto insetto riparazione riparazione dritto dritto considerare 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 invidia invidia logico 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 angelo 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 guida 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 pallido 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 Tempio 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 Ansioso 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 Talento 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 Soldato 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 Finale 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 Gioia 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 Media Angelo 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 Guida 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 Pallido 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 Tempio Tempio Amplio Ansioso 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 Anzioso finale gioia gioia media media compito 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 pisello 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 proprio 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 colpa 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 appendere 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 far cadere far cadere far cadere far cadere richiesta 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 conferenza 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 confrontare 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 compito compito pisello pisello proprio proprio colpa colpa fornitura fornitura appendere appendere far cadere far cadere far cadere richiesta richiesta conferenza conferenza confrontare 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 fortuna argento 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 Secondo, complicato, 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 evidenziare, evidenziare. Evidenziare, evidenziare, recinto, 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 enorme. Enorme, enorme, enorme. Senza, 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 senza. Rilassare, rilassare, rilassare. Acquista. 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 Chiacchierare. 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 Argento. Argento. Secondo. Secondo. Complicato. Complicato. Evidenziare. Evidenziare. Recinto. Recinto. Enorme. Enorme. Senza. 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 rilassare. Rilassare. Acquista. Acquista. Chiacchierare. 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 Vagare. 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 consistere inferno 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 condanna, frase condanna, frase condanna, frase condanna, frase sordro sordro maleducato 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 invito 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 import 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 deliberato deliberato dedicare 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 Dedicare. Vagare. Vagare. Consistere. Consistere. Inferno. Inferno. Condanna, frase. Condanna, frase. Sordo. Sordo. Maleducato. Maleducato. Invito. Invito. Importa. Importa. Deliberato. Deliberato. Dedicare. Dedicare. Sedicare. Tartaruga. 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 Giro Previsione Previsione Drogeria Salutare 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 Durante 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 Gigante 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 Sfida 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 Mistero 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 Litigare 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 Tartaruga Tartaruga Giro Giro Previsione Previsione Drogheria Drogheria Salutare Salutare Durante Durante Gigante Gigante Sfida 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 Mistero Mistero Litigare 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 Ordinato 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 Fusione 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 Femmina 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 Fiducia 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 Sebbene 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 Tosse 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 Radice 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 Perdita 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 Contro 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 Ricchezza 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 Ordinato Ordinato Fusione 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 Femmina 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 Fiducia Femmina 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 radice perdita contro ricchezza ricchezza futuro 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 dolore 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 fascino fascino vario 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 migliore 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 documento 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 ripetere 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 moneta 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 divario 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 perfezionare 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 futuro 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 dolore dolore fascino fascino vario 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 migliore migliore documento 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 ripetere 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 divario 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 perfezionare perfezionare negare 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 lotto lotto gioielli tradizione costo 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 immagine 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 importare importare pacco tentativo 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 salvo chi? salvo chi? salvo chi? salvo chi? negare negare lotto lotto gioielli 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 tradizione tradizione costo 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 immagine immagine importare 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 pacco pacco tentativo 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 salvo chi? salvo chi? salvo chi? singolo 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 marzo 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 clima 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 tenere conto ruolo ruolo capacità pratica singolo sparare marzo marzo interesse interesse clima clima depresso depresso tenere conto tenere conto ruolo ruolo capacità capacità fondo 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 stampa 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 coinvolgere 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 estensione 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 ingoi ingoiare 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 pasto pasto cliente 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 collegare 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 Curioso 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 Fondo Fondo A voce alta A voce alta Stampa Stampa Coinvolgere Coinvolgere Estensione Estensione Ingoiare Ingoiare Pasto Pasto Cliente Collegare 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 Curioso Curioso Spaventare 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 pazzo coraggio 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 ordinare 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 con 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 sincero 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 evento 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 nessuno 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 stupido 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 paradiso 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 spaventare spaventare pazzo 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 coraggio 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 ordinare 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 con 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 sincero sincero co tutto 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 Nessuno Nessuno Stupido Stupido Paradiso Paradiso Discussione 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 Portafoglio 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 Aldilà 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 Indovina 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 Droga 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 Hanima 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 Dizionario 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 Raccolto Raccolto Esempio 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 Discussione Discussione Portafoglio Portafoglio Aldilà Aldilà Indovina Indovina Droga Droga Anima Anima Dizionario Dizionario Uniforme Uniforme Raccolto Raccolto Esempio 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 Paziente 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 Roccia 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Storia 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 Crimine Crimin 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 Forma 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 Vita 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 Produrre OFFRIRE OfftRIRE OFFRIRE OrFRIRE OFFRIRE OFFRIRE CITTADINO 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 Paziente Paziente Roccia Roccia Essere d'accordo Essere d'accordo Storia Storia Crimine Crimine Forma Forma Vita Vita Produrre Produrre Offrire Offrire Cittadino Cittadino Fresco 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 Sezione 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 strano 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 ramo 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 rifiuto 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 da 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 tecnologia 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 perdonare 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 altamente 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 familiare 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 fresco fresco sezione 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 strano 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 ramo ramo che RIFIUTO DA DA TECHNOLOGIA TECHNOLOGIA PERDONARE PERDONARE ALTAMENTE FAMILIARE BADANTE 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 COMPAGNO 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 LAVELLO LAVELLO PIGRO PIGRO TORRE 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 PERMETTERE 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 LIBERTÀ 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 VELA VELA BADANTE BADANTE COMPAGNO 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 LAVELLO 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 STOPPTUR FIMMPFORTI FUNPAGNO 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 MARIA FUNPAGNO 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 vela vela completare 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 diapositiva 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 citare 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 solito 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 pelle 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 svegliare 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 fortuna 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 superare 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 acciaio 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 prezzo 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 completare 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 diapositiva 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 citare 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 solito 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 pelle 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 potere sชerenti crete ma migliora Fortuna Fortuna Superare Superare Acciaio Acciaio Prezzo Prezzo Dolorante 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 Pericolo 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 Vittoria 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 Rispetto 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 Diplomato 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 viaggio nominare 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 chiodo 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 valore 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 ammirare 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 dolorante dolorante pericolo pericolo vittoria vittoria rispetto rispetto diplomato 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 viaggio viaggio nominare nominare chiodo chiodo valore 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 ammirare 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 eccitato eccitato medico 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 capace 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 unito importante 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 attivo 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 Pianeta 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 Sussurro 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 Strofinare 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 Eccitato Eccitato Medico Medico Causa Causa Capace Capace Congelare Congelare Importante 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 Attivo Attivo Pianeta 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 Sussurro Sussurro Strofinare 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 Medicina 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 Violento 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 Guardia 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 Sveglio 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 Principio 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 Isola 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 Schiavo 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 Noce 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 Movimento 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 Temperatura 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 Medicina Medicina Violento Violento Guardia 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 Sveglio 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 Isola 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 Schiavo Schiavo Noce Noce Movimento Movimento Temperatura Temperatura